Ciao a tutti, ben ritrovati per un nuovo video. Io sono Giacomo Rossi, sono un cantante e vocal coach e oggi andrò ad ascoltare Hua Chen-yu, che è un cantante cinese, spero di averlo pronunciato bene, perdonatemi. È la prima volta che lo ascolto, questa canzone si intitola Nunchucks nella versione live del 2018, me l'avete consigliata voi, è la prima volta che lo ascolto, non so cosa aspettarmi, sono molto curioso. Mi raccomando, se volete vedere il video originale senza interruzioni, lo trovate qui sotto in descrizione e attivate i sottotitoli nella vostra lingua, così potete capire cosa sto dicendo. Andiamo insieme ad ascoltare. Ok. Yeah. Wow. Ok. Fantastico. Ok, scusate un attimo. Allora, sta succedendo di tutto su questo palco. Fantastico, non avevo idea di cosa aspettarmi perché avevo letto qualcosa un po' sul fatto che lui unisca generi diversi, quindi c'è questa miscela tra rock progressivo e avevo letto musica classica, in realtà qui ho sentito molto di più. Questa è veramente sperimentazione. Adesso, nel 2018 qui e nel 2023 adesso, è veramente difficile fare qualcosa di nuovo. Per fare qualcosa di nuovo bisogna reinventare quello che c'è già. Ok, e lui lo sta facendo molto bene. Per creare un nuovo genere bisogna unire e miscelare generi diversi che esistono già. Per esempio, qui sta mettendo insieme il rock, assolutamente, perché nonostante l'inizio sia molto soft con questa introduzione al pianoforte, che già mi faceva pensare magari a una canzone più pop o comunque anche più tendente verso la classica, diciamo, dopo diventa un brano rock, iniziano le chitarre distorte, lui inizia a sporcare la voce e inizia a cantare come
un cantante rock degli anni 70, 80, eccetera. Dopo però mette altre cose in questa canzone, per esempio queste parti rappate. Lui sta cantando in cinese, mi sembra di capire, e queste parti rappate molto veloci, sfruttando anche un po' la musicalità della sua lingua, che è molto bella, e devo dire, su queste parti rap è molto efficace. E sembra un po' un rap, diciamo, sì, un po' alla Linkin Park, per dire, quindi queste parti rappate unite a situazioni cantate più energiche, più metal, più rock. Mi ricorda un po' quello, poi non so quali siano i suoi riferimenti, però ci sta molto bene. Limp Bizkit, insomma, quei gruppi lì che fanno un po' di crossover tra generi diversi, tra il rap e il rock. E dopo aggiunge anche questo stacco che richiama invece più la musica tradizionale cinese. Quindi anche nel modo di cantare va a interpretare e a utilizzare anche la sua voce in modo più classico, in modo più tradizionale, con questo suono molto più leggero, più etereo. Quindi, oltre ad avere una padronanza vocale eccellente, è anche proprio in grado di muoversi tra generi diversi in maniera molto credibile. Adesso andiamo avanti, così vediamo anche il finale, e poi però vorrei tornare indietro e analizzare tutti questi passaggi che ha fatto. Veramente incredibile, ero completamente rapito da quello che stava facendo. Incredibile. Yeah. Yeah. Wow. Fantastico. Wow. Incredibile. Veramente incredibile. Allora, sì, mi ha confermato tutto quello che ho detto prima. Veramente, veramente efficace nel contrasto tra questi elementi così eterogenei.
nessuno avrebbe mai pensato che potessero stare bene insieme. Questa è una grande scommessa, è anche un grande rischio quando cerchi di fare questi esperimenti, queste miscele di generi così diversi, il rischio che diventi un po' una cosa poco riuscita, no? In questo caso è veramente riuscitissima, alla fine addirittura si intersecano le voci, quelle più tradizionali, con la sua che invece rappa e allo stesso tempo canta con questo atteggiamento più energico, più rock, e stanno perfettamente e si fondono perfettamente tra di loro, ok? Veramente, veramente bravo. Poi si diverte tantissimo stando sul palco, si vede che ha una capacità scenica anche e una sicurezza di sé nei suoi mezzi veramente notevole, veramente bravo. Adesso vorrei tornare un po' indietro e andare a analizzare un po' i dettagli di tutte queste qualità vocali che ha mostrato in questa esibizione, perché sono un po' un nerd della voce, mi piace andare a analizzare come fa, cosa fa con precisione, no? A livello tecnico con la sua voce. Vediamo un po' dall'inizio. Intanto apprezzabile il fatto che suoni lui il piano. Ok, qua mi ricorda un po', diciamo, sì, uno stile più tra il pop moderno e il rock un po' alternativo. Per esempio mi vengono in mente i Lepros. Ok, non so se li conoscete, è una band molto particolare e c'è questa voce maschile molto acuta che canta in questo modo un po' etereo, che poi diventa anche più aggressivo, però inizia sempre in questo modo un po' più etereo. E lui sta facendo più o meno la stessa cosa, sta cantando su una tessitura abbastanza alta per essere un uomo e lo sta facendo in maniera leggera ma allo stesso tempo piena. Ok, e sta iniziando già un po' a modulare la voce su queste note interessanti. Vediamo un po' che note sono più o meno. Ok. Più o meno siamo lì, no? Ok, siamo già su un Si bemolle 4, quindi siamo già su note ampiamente oltre il passaggio di registro di una voce maschile, eppure lo sta facendo con leggerezza, nonostante il suo suono sia pieno, veramente bravo. E dopo andiamo un po' avanti, qui continua con questo fraseggio. Interessantissimo, qua va a sporcare la voce, quindi si vede anche dalla tensione giustamente che va ad attivare nel collo, no? Va a creare questa compressione all'interno della gola per sporcare la voce in maniera controllata. Ok, quindi è molto consapevole di quello che sta facendo e qui per dare più enfasi e per preparare la parte successiva in cui ci sarà l'esplosione rock va già a passare da un suono più etereo come quello che aveva all'inizio, qui invece va a sporcare la voce. Interessante. Eh sì. E già qui inizia già, no, la carica rock già da quell'acuto che va a fare, molto bello anche dal punto di vista interpretativo, è veramente bravo a interpretare, molto struggente questo inizio un po' malinconico, veramente bravo, ti cattura e ti coinvolge tantissimo. E qui inizia, stacca il 4 alla batteria e inizia la carica della band, ok, chitarra distorta e andiamo veramente sul rock, questo è rock puro, hard rock. E qua cambia anche abito, cambia look perché si toglie quel vestito che aveva prima addosso che gli dava un senso anche più elegante, più così, più raffinato, si toglie quel vestito e entra, si alza dal pianoforte ed entra sul palco come un cantante rock, quindi in maglietta e come sono io adesso, no? E quindi cambia proprio faccia, è veramente un camaleonte, molto bravo. E anche con la gestualità, no?
segue la carica. Fantastico. Ok. Ok, qua ha aggiunto questa parte rappata che non te lo aspetteresti mai, perché è partita la carica rock, ma lui ci mette del rap. Fantastico, è veramente molto efficace, bellissimo, super a tempo, tra l'altro, veramente una macchina dal punto di vista del timing. E, mi piace moltissimo anche come gesticola, come muove le mani per dare più enfasi alla ritmica delle parole che sta dicendo, particolare anche nel modo di muoversi, ma molto molto efficace. E questa parte che ha cantato adesso è la stessa che stava facendo prima al pianoforte, solo che là era molto più eterea, più leggera. Qua invece inizia a sporcare la voce, inizia a mettere questo fry nell'attacco delle parole che dà anche un senso più malizioso, ok? E sicuramente più sullo stile rock rispetto a diciamo quello più leggero che stava utilizzando all'inizio, no? Ascoltate qui. Lì c'è proprio una sporcatura, sempre della voce, grazie a appunto questa compressione falsocordale che va a premere sulle corde vere per generare questa distorsione, e anche un po' di twang, sentite che fa questa molto schiacciata per enfatizzare questi armonici medio acuti, quindi il suono diventa più pungente, più penetrante e più rock di conseguenza, e dopo ci mette questo fry, sentite. Fa un po' questa cosa, no? Che rende il suono un po' più malizioso. Andiamo avanti. Ritorna sul rap. E questo invece è proprio un acuto hard rock, proprio all'anni 70, 80. Vediamo che nota è. Ok, quindi praticamente tocca un mi bemolle 5, ok? Con questo suono sporco, sempre c'è molto twang, come sentite il suono è molto schiacciato, ok? E va a sporcare la voce per dare ancora più enfasi, più carattere, no? A questa nota che sta facendo, veramente bravo. Ok. Qua richiama già un brano più pop, con questi cori eterei di sottofondo, a cui risponde poi con la sua voce rappata, ok? Quindi sembra veramente che ogni parte del brano ci sia un cambio di genere, d'accordo? Però non stona, non sta male, nonostante ci siano tutti questi cambi molto repentini, in realtà ti coinvolge molto, tant'è che dopo c'è appunto quella parte più tradizionale, come abbiamo sentito, andiamo ad ascoltare. Ok, quindi qui cosa sta facendo dal punto di vista tecnico? Sta cantando in M2, quindi in M2 che cos'è? È il meccanismo cordale, quindi il modo di vibrare delle corde quando si è in falsetto, ok? Per intenderci. Quindi sta cantando in falsetto, con questo suono molto leggero, comunque abbastanza addotto, quindi non c'è aria in questo suono, ma è un suono molto, molto squillante, ok?
è molto controllato, quindi sembra quasi, sembra che stia cantando quasi da sopranista, ok? Quindi come se fosse su una tessitura femminile, e quindi sta cantando in falsetto per imitare un po' il suono di una voce femminile, su uno stile completamente diverso da quello precedente, d'accordo? Quindi anche con la gestualità, anche con l'arrangiamento che c'è dietro, va a ricalcare un po' questo cambio di stile che sembra più appunto che richiama la musica tradizionale cinese. E anche questi gesti che fa con le mani mi piacciono moltissimo perché sembrano un po'. Non lo so, sembra che siano dei gesti che richiamano un po' le pratiche Tai Chi, mi sembra, non lo so, vedevo anche nel testo che parla di Kung Fu, non lo so, non so bene il significato delle parole che sta pronunciando, dovrei leggere meglio il testo tradotto. Comunque, magari fatemi sapere nei commenti che significato hanno questi gesti. In ogni caso sono molto ipnotici, veramente efficaci dal punto di vista visivo. Fantastico. E qui dal nulla ti riparte questa carica rock con questa reppata velocissima, veramente, veramente bravo, non c'è niente da dire, veramente efficace. Yeah. Di nuovo questo Fry. I love you too. Fa un po' questa cosa qui, molto, molto bello da sentire. E sentite anche il vibrato che fa, è molto, molto regolare, è molto bravo a gestire la voce. Veramente, è uno che ha studiato, sa quello che sta facendo, e per farlo così bene su generi così diversi deve averci lavorato parecchio, veramente bravo. Bellissimo. Bello. Sì, ma è bellissimo questo contrasto, anche qui, questi cori eterei e poi la reppata veloce, è veramente interessante, molto intelligente anche l'arrangiamento, perché ogni volta che lui fa questa parte reppata, la base musicale invece si stoppa, in questo caso diventa più eterea, ma prima le chitarre distorte si fermavano, ok? E per lasciare spazio alla voce, molto ben scritto anche il brano, veramente arrangiato molto bene, musicisti bravissimi perché stanno suonando dal vivo ed è veramente tutto live e veramente molto molto ben eseguito. Guardate anche come prende fiato a ritmo, ok? E qui denota appunto una gestione magistrale anche della sua respirazione, d'accordo? Quindi anche quando respira, prende un respiro molto veloce, silenzioso e a tempo, ok? Veramente bravo. Mi piace moltissimo questa gestualità che ha, veramente bello, da vedere anche, oltre che da ascoltare. Qua è interessante perché rispetto a prima, quando faceva questa parte più appunto tradizionale, e anche l'arrangiamento strumentale era più soft, ok? E richiamava appunto la musica tradizionale cinese. Qui invece sta diventando già qualcosa di diverso, perché mentre canta sempre con la stessa voce, con questo falsetto diciamo rinforzato, allo stesso tempo la band sta suonando con la stessa carica rock precedente, per cui
si stanno già mischiando un po' le carte in tavola, tant'è che dopo appunto subentrano i cori mentre lui rappa e mentre la band suona questa parte più rock, ok? Quindi tutto diventa un tutt'uno proprio, ok? Si mischia tutto quanto in un'unica sinfonia veramente ben riuscita. Bello questo stacco che richiama la musica classica. Yeah. Bello. Fantastico. E il finale proprio rock classico con la band che dà sfogo a tutta la sua carica per concludere. Veramente bello, c'era questo momento in cui c'era questo piano in cui faceva finta di suonare questo piano immaginario che richiamava proprio la musica classica, d'accordo? E che poi viene interrotto bruscamente per la ripartenza di questa carica rock in cui si intersecano tutte le voci, molto bravo anche a coinvolgere il pubblico e a farlo cantare, a fare le risposte con il pubblico e poi questo finale veramente, veramente incredibile. Molto bravo, grazie per avermelo consigliato, farò sicuramente altre reaction su di lui, fatemi sapere quale potrebbe essere la prossima. La cosa più interessante è proprio l'unione della tradizione con il nuovo, veramente pazzesco. Bene, grazie per aver visto questo video, se vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al canale e lasciatemi pure nei commenti proposte che potranno diventare il tema di future reaction. Ci vediamo al prossimo video, ciao!